Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Alberi caduti e allagamenti, forti disagi per gli automobilisti sulla statale 107 nel Cosentino questo pomeriggio a causa di una violenta bomba d'acqua. Pochi minuti e le strade sono diventate impercorribili, problemi nel centro storico di Cosenza. Il sindaco di Cosenza, Mario Chiuto, scrive una lettera ai cosentini, sono assediato, dice, rilancia la candidatura per le regionali. La Regione Calabria si schiera al fianco dei sindaci di Cosenza, Catanzaro e Reggio contro la decisione del governo di sospendere il bando periferie. Oliverio, gesto incomprensibile e sprezzante nei confronti dei cittadini. Scontro tra due auto a Falconara Albanese sulla SS18 nel Cosentino, il bilancio è di un morto e un ferito, a perdere la vita un uomo di Fiumefreddo Bruzio. Intensificati i controlli della polizia stradale nel Vibonese, particolarmente sorvegliate le zone turistiche, scatta l'operazione Ferragosto Sicuro sulle strade. Posa della prima pietra a Rende per il centro sportivo polivalente realizzato dall'Unione Cechi in collaborazione con il Comune. La struttura sarà intitolata Pino Bilotti, presidente dell'Unione Cechi di Cosenza, prematuramente scomparso. Migliaia di visitatori per la Notte Bianca di Altomonte, la magia dei paesaggi culturali vissuta fino all'alba nel Festival Euro-Mediterraneo giunto alla 31esima edizione. Ben ritrovati dalla redazione del TG10. In primo piano il violento temporale, la bomba d'acqua che nel pomeriggio ha interessato in modo particolare Cosenza e il suo hinterland, numerosi disagi, strade allagate, alberi caduti a causa del forte vento, in tilt i centralini dei vigili del fuoco. Le zone più colpite sono state Rende, Montalto Fugo, ma anche Castrovillari e ad Acri. Si sono registrati lievi smottamenti del terreno, in particolare nel nostro servizio. È durata meno di un'ora la bomba d'acqua che nel pomeriggio si è abbattuta a Cosenza e nell'Interland, ma ha creato molti disagi. Pioggia intensa, fulmini, vento forte e anche grandine hanno causato diversi allagamenti. Numerose le telefonate giunte ai centralini dei Vigili del Fuoco, soprattutto da parte di automobilisti in difficoltà. Numerosi video postati sui social. Guardate queste immagini, si riferiscono alla gradinata di fronte al Duomo, nel centro storico di Cosenza. Non è la prima volta che a causa della pioggia la gradinata si trasforma in una cascata. Questa è invece la grandine che è caduta su Rose. A Rende infine strade e sottopassi impraticabili sull'asfalto, rami spezzati dalle forti raffiche di vento, alberi caduti anche a Settimo di Montalto. La pioggia intensa ha causato l'allagamento dei sottopassi che portano sulla statale 107. A Cosenza il sindaco sul suo profilo Facebook scrive una lettera ai cittadini e si definisce assediato. Vediamo perché. Assediato, così in una lettera indirizzata ai cosentini si definisce il sindaco Mario Chiuto. Nella missiva pubblicata sul profilo Facebook il primo cittadino afferma: sono anni ormai che tentano di fermarci in tutti i modi perché rappresentiamo il cambiamento nel modo di intendere la politica. Da più tempo, sottolinea ancora, siamo oggetto ormai di una persecuzione mediatica con violenti attacchi personali di tipo denigratorio. Il sindaco rivolge un appello a tutti i deputati calabresi che amano il loro territorio e rilancia l'ipotesi su cui aveva fatto un passo indietro, cioè una sua candidatura a presidente della regione. Oggi ci temono ancora di più, dice, perché hanno paura che io possa essere il candidato a governatore della Calabria. Queste minacce, queste denigrazioni e questi complotti, conclude la lettera di Occhiuto ai cittadini, non ci fanno per niente paura e non sono nulla rispetto alla nostra voglia di non tornare indietro mai più.
La sospensione del bando periferie penalizza la città di Cosenza, anzi le città di Cosenza, Catanzaro e Reggio, come vi abbiamo riferito nei giorni scorsi. Alla Calabria non arriveranno 85 milioni di euro. Il presidente Oliverio si schiera con i sindaci e definisce incomprensibile e sprezzante il gesto del governo nei confronti dei cittadini. Vediamo. Il presidente della regione Mario Oliverio si schiera con i sindaci di Cosenza, Catanzaro e Reggio penalizzati dalla sospensione del bando periferie, che vuol dire stop a circa 85 milioni di euro destinati a riqualificare i quartieri deboli, le zone più a rischio, ad arginare il degrado di alcuni sobborghi di città importanti della Calabria. Il governatore non ha voluto aspettare e nel sabato che precede il Ferragosto ha manifestato con una nota ufficiale la preoccupazione per la gravità di quanto sta accadendo, rassicurando che la Regione Calabria farà ogni sforzo a fianco dei comuni per ripristinare quanto tolto, con un gesto definito incomprensibile e sprezzante nei confronti dei cittadini. Nei giorni scorsi, a lanciare l'allarme per un taglio di risorse che danneggia 96 città in tutta Italia, è stato il primo cittadino di Cosenza, Mario Chiuto, a cui ha fatto seguito il sindaco di Reggio Calabria, Giuseppe Falcomatà. Battaglia bipartisan. Va ricordato che Catanzaro, Reggio e Cosenza, così come gli altri comuni destinatari dei fondi, sono vincitori di un bando, inseriti dunque in un'apposita graduatoria, una vicenda su cui interviene anche il vice capogruppo alla Camera di Fratelli d'Italia Wanda Ferro, la quale denuncia come il blocco per le periferie da parte del governo nell'ambito del decreto mille proroghe votato al Senato rischia di avere conseguenze gravissime per i tanti capoluoghi che hanno aderito al consistente piano di investimenti per interventi in aree difficili in cui regna per lo più il disagio sociale e la carenza di sicurezza. Come Fratelli d'Italia, conclude la Ferro, ci batteremo per la correzione del decreto e lo sblocco dei fondi. E ancora per la giunta regionale, via libera proprio dalla giunta regionale al piano per contrastare la povertà, risorse pari a 36 milioni di euro, in particolare per il welfare e il sociale. Ora il piano sarà inviato al Ministero competente per l'approvazione. Intensificati i controlli della polizia stradale nel Vibonese, ad essere sorvegliate in modo particolare le strade e le zone turistiche, insomma scatta l'operazione Ferragosto Sicuro. Vediamo. Nel periodo di Ferragosto, caratterizzato dal consueto esodo dei residenti dei centri abitati verso le zone turistiche, la polizia stradale, in raccordo con le altre forze su direttiva del prefetto Giuseppe Gualtieri, ha predisposto un piano di controllo del territorio finalizzato alla prevenzione. Varato anche il piano esodo con la polizia stradale in azione lungo il tratto vibonese dell'autostrada, ma anche sulle arterie stradali più trafficate, particolarmente monitorata dagli uomini guidati dal comandante della sezione vibonese della polizia stradale Pasquale Ciocca, la provinciale che collega Vibo a Tropea. Anche la viabilità ordinaria, appunto, parliamo della provinciale 522 Pizzo Tropea, parliamo delle altre strade che conducono alle località di villeggiature, saranno pattugliate. Purtroppo anche le avversità atmosferiche che hanno comportato la chiusura di alcune strade come la SP23 ha fatto sì che ci sia un aumento di traffico sulle altre direttrici come la SP17 Vibo Valencia Tropea. I servizi saranno rafforzati, il consiglio è sempre di moderare la velocità, di rispettare i limiti previsti sulle strade, di fare molta attenzione. Confermo l'attività della polizia stradale in autostrada in collaborazione con le altre forze di polizia e con l'ente proprietario dell'autostrada che è l'ANAS. Il piano di esodo 2018 non ha previsto giornate di bollino nero ma di bollino rosso con intensificazione del traffico, e in quelle circostanze la Polizia di Stato sarà presente per garantire la sicurezza e la circolazione per tutti gli utenti. Io però evidenzierei, affinché si possano ridurre le distrazioni alla guida dovute all'uso del telefonino. Anche lì ci saranno dei servizi rafforzati, il consiglio è di utilizzare le attrezzature viva voce di cui tutti i veicoli sono dotati, di non distrarsi alla guida, soprattutto quando ci sono minori in auto, a tutela di tutti.
Posa della prima pietra oggi a Rende per il centro sportivo polivalente realizzato dall'Unione Cechi in collaborazione con il Comune. La struttura sarà intitolata Pino Bilotti, presidente dell'Unione Cechi, scomparso prematuramente. Vediamo. La nostra determinazione ha permesso di realizzare un sogno, commentava così 3 anni fa il presidente dell'Unione Cechi di Cosenza Giuseppe Bilotti l'inaugurazione del centro polifunzionale dell'Unione Cechi e degli ipovedenti a Rende. L'architetto Bilotti è scomparso 2 mesi fa, ma sono tanti i progetti che ha realizzato e numerosi quelli che ha avviato, progetti che saranno adesso portati avanti grazie al lavoro dell'associazione e all'impegno dei suoi familiari, la moglie Elena e i figli Francesco e Giovanni. E così oggi a Rende la posa della prima pietra del centro sportivo polivalente intitolato proprio a Giuseppe Bilotti, un centro che diventerà una delle eccellenze calabresi realizzate in collaborazione col Comune di Rende. Se ci si affianca alle disabilità, la società cresce, la società migliora, la società diventa più democratica e la comunità rendese è molto sensibile su questo problema, quindi testimonio oggi con questa presenza testimonio questa attenzione verso questo problema. La struttura sorgerà accanto al centro polifunzionale dell'Unione dei Cechi e degli ipovedenti, che oggi ha ospitato autorità locali e regionali per presentare un altro progetto avviato dal compianto presidente dell'Unione Cechi di Cosenza. Si chiama Pitagora e la protezione civile, un campo sperimentale dedicato a persone non vedenti, ipovedenti e pluriminorate, finanziato dall'Irifor nazionale, oggi rappresentato dal vicepresidente Massimo Vita. Dopo le esperienze fatte sul territorio silano, a Croce di Magari e a Castelsilano, quest'anno il campo di protezione civile sarà riproposto in ambiente marino ad Isola Caporizzuto dal prossimo 27 agosto. Direttore del campo Domenico Ietto. Dopo i saluti del presidente facente funzione dell'Unione Cechi di Cosenza Francesco Motta e la consegna degli attestati ai partecipanti al corso appena concluso a Corigliano, gli interventi delle autorità presenti: Carlo Tanzi, capo della protezione civile regionale, l'assessore regionale alla cultura Maria Francesca Corigliano, che ha portato i saluti del presidente Oliverio, il presidente regionale dell'Unione Cechi Pietro Testa e il presidente nazionale Mario Barbuto. Grazie all'impegno e al lavoro dell'architetto Bilotti all'Unione Cechi di Cosenza parte proprio dalla Calabria un progetto sperimentale che sarà esteso anche ad altre regioni italiane. Pino Bilotti, il quale ha voluto anche con tutta la sua forza la realizzazione di esperienze di protezione civile dedicate alle persone con disabilità e dalle quali è nato un libro che lui stesso ha redatto e che pubblicheremo nel prossimo autunno, un libro che racconta queste esperienze di protezione civile, che verrà pubblicato dal nostro istituto di formazione, l'Irifor, insieme alla casa editrice Ericsson di Trento, e che credo costituirà anche un momento per conservare vivo nel passato, nel presente e nel futuro il ricordo del nostro caro Pino Bilotti. La vertenza del porto di Gioia Tauro si sposta a Roma. L'incontro con il governo fissato per la prima metà di settembre sarà un'estate di tregua. Vediamo. Dopo il muro contro muro registrato in questi giorni tra le organizzazioni sindacali e l'azienda, la MCT, società terminalista che gestisce il porto di Gioia Tauro, e tregua armata, e la vertenza per i lavoratori dello scalo gioiese si sposta a Roma per volontà dello stesso ministro delle infrastrutture Danilo Toninelli. Il 10 settembre infatti le organizzazioni sindacali saranno ricevute al Ministero delle Infrastrutture per discutere di tutte le criticità del porto di Gioia Tauro. L'ennesima riunione nella quale torneranno i soliti problemi mai risolti, ma solo tamponati al momento o addirittura nascosti. Ma in questo momento vi è un governo nuovo e a ogni cambio dell'esecutivo si cambia rotta. Toninelli dovrebbe essere in Calabria e a Gioia Tauro a settembre, ma prima vuole avere un approccio con le organizzazioni sindacali e poi decidere il da farsi. Prima di affrontare qualsiasi emergenza del porto vi è un'altra urgenza, ossia nominare un presidente dell'autorità portuale che è commissariata da anni. Le organizzazioni sindacali di CGIL, CISL e SUL hanno chiesto l'intervento del Ministero dopo che anche l'ultima riunione all'autorità portuale è andata a vuoto. MedCenter Container Terminal, società terminalista, insiste sulle sue posizioni e in mancanza di altri soggetti interlocutori. Dopo aver proclamato 3 giornate di sciopero, i sindacati si ritroveranno sui tavoli romani. Metteremo, fanno sapere i sindacalisti,
turisti, l'azienda e il cliente davanti alle proprie responsabilità. Le interlocuzioni che abbiamo avuto con i ministri sono stati positivi. Adesso si dovrà passare dalle parole ai fatti. Scontro tra due auto questa mattina nel Cosentino, esattamente a Falconara Albanese, l'incidente sulla statale 18, il bilancio è di un morto e di un ferito. Queste e tante altre notizie nelle nostre brevi di cronaca. E di un morto e un ferito il bilancio di un tragico incidente verificatosi questa mattina a Falconara Albanese sulla statale 18 nel Cosentino. A perdere la vita nello scontro tra due auto un 70enne di Fiumefreddo Bruzio. Sul posto polizia stradale, vigili del fuoco e i sanitari del 118 che hanno trasportato il ferito all'ospedale di Paola. 4 lavoratori utilizzati in nero, di cui alcuni minori, sono stati individuati dai carabinieri nell'ambito di un controllo svolto all'interno di un esercizio commerciale di Serra San Bruno nel Vibonese. I controlli sono stati condotti dai militari della locale compagnia assieme ai colleghi dei reparti dell'Ispettorato del Lavoro di Vibo e del NAS di Catanzaro. Per i titolari dell'esercizio sanzioni amministrative per circa 21.000 euro. Ha contattato un'azienda casearia di Reggio alla quale ha ordinato prodotti alimentari per oltre 5.000 euro che sarebbero stati consegnati successivamente pagandoli con 2 bonifici bancari rivelatisi falsi. Un 43enne di Grotteria è stato arrestato dai carabinieri di Lopri in flagranza di reato con l'accusa di truffa. Un incendio di notevoli dimensioni si è sviluppato in un capannone nella zona industriale di Sant'Irene nel comune di Corigliano Rossano, distrutti dalle fiamme i prodotti di un negozio di casalinghi, numerosi i danni anche per lo stabile contiguo, indagini in corso sulle cause del rogo. Pellet Silanum era prodotto in Romania, un sequestro da 22 tonnellate, l'operazione della Guardia di Finanza di Brindisi e dei funzionari dell'Agenzia delle Dogane, contestata la violazione della normativa sul Made in Italy, è stato deferito un 70enne del Cosentino. Ci spostiamo ad Altomonte per le iniziative di questa estate, migliaia di turisti e visitatori alla Notte Bianca, domani l'atteso concerto di Noemi, vediamo. Sono stati in migliaia i visitatori che hanno affollato Altomonte per vivere la magia della Notte Bianca. Un evento importantissimo che richiama un flusso turistico notevole. Avevamo un obiettivo ben preciso, cioè quello di regalare a tutti i visitatori, sia residenti ad Altomonte sia turisti provenienti dai comuni limitrofi, veramente una serata di divertimento, di svago, di spensieratezza e speriamo di esserci riusciti. Abbiamo cercato di organizzare tutto al meglio. Fino alle prime luci dell'alba, le incantevoli piazze viuzze del centro storico sono state animate da street food, artisti di strada e diverse band che hanno accompagnato il percorso di scoperta di tanti visitatori. Il Festival Euro-Mediterraneo di Altomonte, giunto alla sua 31esima edizione, per il 2018 ha per tema i paesaggi culturali e anche la Notte Bianca è andata in questa direzione. È stata infatti anche una grande occasione per apprezzare il patrimonio artistico di uno dei borghi più belli d'Italia, con i musei e i beni culturali aperti al pubblico per tutta la notte. Sono i paesaggi culturali e quindi anche il paesaggio culturale musicale. Parliamo della musica che va dagli anni 60, 70, 80 e 90 per cercare di fare un viaggio chiaramente nelle emozioni e soprattutto un viaggio nel bellissimo centro storico di Altomonte, che è il luogo adatto dove tutte le arti si possono rappresentare e quindi è il luogo dei paesaggi culturali. A tutti i turisti e visitatori, inoltre, è stato offerto un servizio navetta gratuito che ha garantito l'accesso al centro storico. Intanto cresce l'attesa per il grande appuntamento di domani con la tappa La Luna Tour, che vedrà Noemi, prima grande ospite al Teatro Belluscio. Promuovere il territorio è anche l'obiettivo del Festival delle Serre, seconda edizione, siamo a Serra San Bruno del Vibonese, vediamo.
Le difficili sfide della Calabria in un'estate di lotte, pensiamo all'accoglienza e al caso Riace al centro del dibattito nella serata inaugurale della seconda edizione di Serre in Festival. A Serra San Bruno la manifestazione pensata per far rivivere l'antico borgo. La finalità di questo festival è senza dubbio quello di mettere in mostra, in risalto le potenzialità che questo territorio ha, le bellezze che questo territorio ha. Serra San Bruno è una cittadina straordinaria, ospita la seconda certosa al mondo dopo la Grande Chartreuse, che è la casa madre, ricade all'interno del Parco Naturale Regionale delle Serre, quindi è un posto che merita di essere messo in evidenza, un posto che merita di essere valorizzato, e attraverso il Serre in Festival stiamo cercando di valorizzarlo, di pubblicizzarlo e di farlo conoscere sempre più ai calabresi, ma anche agli italiani e a quanti vogliono prendere parte al festival. Era atteso, ma Mimmo Lucano, impegnato nella protesta in difesa di un modello riconosciuto a livello internazionale ed oggi a rischio, non è riuscito ad essere presente all'evento, in cui il coordinatore della serata Massimo Giletti si è soffermato sulla bellezza della nostra terra e sulle sue 1000 contraddizioni. Faccio una domanda a chi ci sta seguendo. Se voi avete un problema grave di sanità, rimanete in questa terra o andate a Milano, a Padova? Perché io poi sono uno realista. Le infrastrutture, le strade, a che punto sono? Massiccia la partecipazione di pubblico in una Calabria che dimostra vivacità ed interesse, di piazze colte e curiose, contraltare di uno stereotipo che non è più aderente alla realtà. A Castrovillari per la 33esima edizione dell'Estate Internazionale del Folklore è stato presentato il cartellone degli eventi, vediamo. 33 anni senza interruzioni, oltre 6.000 artisti, più di 250 gruppi, 7 giorni di tradizioni, valori, usanze e costumi, una finestra aperta sul mondo. Questa è l'Estate Internazionale del Folklore del Parco del Pollino, in programma a Castrovillari dal 16 al 23 agosto. È colore, tradizione e cultura, perché se tutto il mondo deve essere in piazza, iniziamo noi a dare il buon esempio. Mi auguro davvero che ci sia tanta gente. L'evento è stato aperto dal flash mob delle allieve del progetto CEA, dirette dalla maestra Tilde Nocera, che con l'hashtag Tutto il mondo in Piazza Municipio sabato 16 agosto alle ore 22 coinvolgerà il popolo del festival, che si ritroverà sulla T commerciale di Piazza Municipio a Castrovillari per aprire ufficialmente la 33esima edizione. Quando ci ritroveremo tutti in piazza con la partecipazione di tutti i gruppi, che vorrei ripetere che quest'anno sono ben 7, ci ritroveremo per fare tutti insieme questa coreografia sotto questa splendida base musicale che ci darà il senso della gioia di come vivere il festival. 7 gruppi che arrivano dall'estero, portati nei pianori di Novacco piuttosto nei borghi di eccellenza del nostro territorio, possono sicuramente rappresentare per noi anche un veicolo di conoscenza e di promozione di questo territorio. Una vera e propria finestra sul mondo, anticipata in conferenza stampa dalle comunità presenti a Castrovillari, con una rappresentanza della Romania, Ucraina, Costa d'Avorio e Cuba, e colorata da ben 23 anni dalle coreografie di Tilde Nocera. Essere coinvolti rende felici, poter danzare rende felici e poter suonare anche rende felici, quindi il festival non solo da guardare ma da vivere. Tutto questo e molto altro è l'Estate del Folklore, una vera finestra sul mondo per consolidare i valori della pace e del vivere civile in ogni parte del mondo, valori universali. Chiudiamo con le previsioni del tempo. Si ripete l'andamento quotidiano di quest'estate un po' bizzarra sulla nostra regione. Mattinate dal sapore estivo ovunque, seguite da cambi repentini nelle condizioni meteo nelle ore pomeridiane. Le prossime ore assisteremo anche ad un'accentuazione dell'instabilità che si espanderà oltre le solite aree interne montuose. Domani sereno poco nuvoloso al mattino, nuvole in aumento nelle aree interne dal primo pomeriggio, con possibili locali rovesci anche a carattere temporalesco su Sila Piccola, Serre e Aspromonte, in misura minore su Pollino e Orso Marso. Possibili sconfinamenti sul Catanzarese tra Piana Lametina e il capoluogo, sulle aree pedemontane delle Serre, sia sul lato tirrenico che su quello ionico. Temperatura stazionaria. Domani mare poco mosso il Tirreno per venti deboli da maestrale, ventilazione debole di direzione variabile sui settori ionici,
con mare calmo o quasi calmo. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.it e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie in regia Michele Cava, in messa in onda Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un felice weekend. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.